Il nostro incontro seduti ad un bistrò. Una band suonava vecchio blues. Davanti a noi calici trasparenti che discretamente riempivi. Sono astemia, sorridendo ripetevo, ma già un po' brilla, mi perdevo nel piacere dei tuoi sguardi appassionati. Ah, i tuoi occhi. Sapevi come guardarmi e farmi arrossire senza parlare. Delicatamente mi toccavi e sfiorando le mie mani mi annunciavi un piacere che di lì a poco avremmo assaporato. I sorrisi e poi risate e poi ancora il piacere di averti incontrato.